Buongiorno dalla TaleTV, siamo qui dopo il grandissimo giro molto pedalato Alex troppo pedalata, 3000 di dislivello, però c'è stato anche un com, decimo Qua c'è un lec, lì c'è un merate, lì c'è un berghem, lì c'è un amico di Brasile Qui c'è l'amico di Dolzago, pedalatore forte L'abbiamo Grignone col cappello, Grignetta è libera Grupponi, oggi giro, giro disegnato dall'ex tubo, ci porta lui Qua Alex ci ha fatto fare già dei muretti inutili così per scaldarci Il gruppone inizia a sfaldarsi Maglia nera Maglia nera Stefano, l'ultimo Si formano le coppie Manca il VIT, reperibile Ed eccoci qua al Gran Premio della Montagna Il gruppo ormai sfaldato I primi sono partiti Prima posizione è lo squalo di Brentana, il capitano Seconda Alex Terzo Ronzo che arranca Dietro iniziano a vedere nero Gli altri piedi a terra I primi due hanno fatto il vuoto Si presume doping meccanico Ci sarà un controllo sulle biciclette a fine giro C'è del doping Pokémon, Umberto, fortuna Tornato dalla Puglia, fuori forma Mi sa che la compro subito lì Che spiazza Eh però che bello Porco Giuda Ma vai a fanculo Adesso che l'ho visto Sembra di aver la ruota sgonfio da quanto è smosso eh Certo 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 Questa velocità sapevo come si fa Eeeh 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 In realtà non ti fermi più eh Eeeh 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 Ma che ammazzo come un asino Figa ma che sassaia è No guarda Ronzo che stile che ha preso Figa Ronzo è il nostro seme Nuk E noi siamo entrati nella sassaia Eeeh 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 Questo pezzo non era male nel boschetto eh Salto eccezionale malata Occhio Occhio Figa non mi inchiodare così Che cavalli qua? Scusa Ricky Giù di qua Giù di qua Scusa Ricky Ma non lo so Ha visto i cavalli eh Correvano insieme a noi Eeeh Hai visto? Infatti l'ho visto Cazzo è un chiodotto Proviamo qua Ma sei sicuro? No mi sa che è quello sopra Eeeh Hai visto come correvano però Grandi brutti Eeeh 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 Figa Corso di baciata Dei suoi frutti Eeeh Qua sopra Eeeh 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 Grazie a tutti. Il canale. Oh, fermi, fermi. Andiamo. Sento le gambe che sono cotto. No, ci vuole di sedermi. E qual è la salita? Minchia. In momenti mi si chiude il davanti. Oh, sei qua brutto. Chi è andato a Sanje? Ah, qua dov'è? Urca troia. F***a, diventi farfalla. Di Bolivia proprio. F***a, c'è i freni che non vanno più. Sì, questa è molto bella. Oh, occhio qua, Sassi. Passaggino tricky lì, eh? Sì, cosa ne pensi della discesa della Val Fedeira qua? Val Fedeira. Troppo dura la salita come sempre. Dalla TALETV è tutto.